Ok Team Black Cat Italia Big Valor Nonostante il fiume in piena Siamo riusciti a fare qualche cattura Qui questo bel esemplare Metati piccoli insediati in spinning Breckline Adesso rilascio per il grande fiume Ok alla prossima Alla faccia di quelli che Vogliono che si duri muoiano Noi lo lasciamo andare Libero per il grande fiume Vai Big Valor Ciao alla prossima Team Black Cat Italia Grazie a tutti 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 Grazie a tutti